Riforma sanitaria, clamorosa presa di posizione da parte dei sindacati veneti CGIL, CISL e UIL, che in una nota congiunta hanno chiesto agli esponenti del Consiglio regionale di approvare definitivamente la riforma sanitaria in tempi brevi, perché, dicono, non si può più lasciare nel caos il sistema sociosanitario del Veneto. Non è possibile, si legge nella nota, che a 3 mesi dalla scadenza dei commissariamenti non ci sia ancora certezza sul futuro delle ULSS venete. Temiamo un cortocircuito del sistema, affermano, chiedendo di dare massima urgenza alla salute della gente, non ai cavilli numerici. L'attuale situazione, precisano i sindacati, prevede 9 ULSS, una scelta che sicuramente ha delle criticità, affermano, e che non è omogenea, ma continuare a discutere del perimetro e non delle prestazioni allontana le istituzioni dal territorio. Tutte le forze politiche avevano promesso una riduzione delle ULSS, ora, dichiarano perentori gli esponenti sindacali, si smetta di parlare di numeri e si torni a parlare di prestazioni e fabbisogno del personale.